Accendi un sogno, accendi un sogno, accendi un sogno e la tua festa sarà un boom! Accendi un sogno, accendi un sogno, accendi un sogno e la tua festa sarà un boom! Accendi un sogno group, fuochi d'artificio, grandi spettacoli pilotecnici per le tue feste e il tuo capodanno, fontane e iscritte luminose, lanterne volanti, spara coriandoli, bolle di sapone, effetto nuvola e nebbia, cuori giganti e volo di palloncini luminosi, batterie pilotecniche, la magia di colori, giochi e fuochi, suggestivi, coinvolgenti ed emozionanti. Accendi un sogno group, fuochi d'artificio per una festa, ma soprattutto per un capodanno esclusivo. Accendi un sogno, accendi un sogno, accendi un sogno e la tua festa sarà un boom! Accendi un sogno, accendi un sogno, accendi un sogno e la tua festa sarà un boom! Oh ho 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 Anzi, 5 minuti e sto da lei Accendi un sogno, fuochi d'artificio In via Umberto Maddalena a Napoli Ti dà l'opportunità di ricevere tanti regali eccezionali Con una spesa minima a partire da 150 euro Regali, regali, regali 5 minuti e mi sono cambiata Ma che mi interessa, io vado di fretta Io ho 5 feste di Capodanno Una a luna, alle 2, alle 3, alle 4, alle 5 Ho bisogno di fuoco? Cuoco, cuoco! Calma! Tengo fuoco per te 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 E ora, ti ho una specialità Che cosa? O bengale santo cani E che fa? O pizzati E finisce di male I bagabats O bengale santo cani Senta, che bengale e bengala Io vado di fretta Ma rogale Vado di fretta Troppo nervoso Sai che ti dico Fumate una bella sigaretta Cosa? Ti è Ma che sigaretta? Ma lei è pazza? Che succede? Dammi fuoco e fammene andare Ho fuoco per te Ho fuoco per te Ho fuoco per te E inoltre Se farai acquisti Da Tufano Elettrodomestici Riceverai una card sconto Da spendere In fuochi d'artificio Da Accendi un sogno group Ti aspettiamo magicamente In via Umberto Maddalena A Napoli Ed in via Ripuarian A Varcaturo Adiacente l'hotel Strani Amori Accendi un sogno group Fuochi d'artificio Info www.accendunsogno.it Accendunsogno Chiocciola Yahoo Oh fuck the boo Boo Accendi un sogno Accendi un sogno Accendi un sogno E la tua festa sarà un boom Accendi un sogno Accendi un sogno Accendi un sogno E la tua festa sarà un boom